Assessore Roberti, oggi a Cividale del Friuli viene inaugurata la nuova sala operativa del Corpo di Polizia Locale della comunità del Friuli Orientale, che opera in un territorio molto vasto, comprende 8 comuni, utilizzando strumenti all'avanguardia di videosorveglianza e presidio del territorio. Questo sistema presidia un territorio che sì è di 8 comuni, ma in realtà presidia uno degli accessi a tutta la regione Friuli Venezia Giulia e allo Stato italiano, quindi è assolutamente indispensabile come strumento, felice del fatto che si sia potuto realizzare con fondi regionali dai programmi sicurezza degli anni passati. È un vero e proprio gioiellino, un sistema che riesce a controllare tutte le porte di accesso in questa comunità e al territorio regionale, controllando in tempo reale veicoli sprovvisti di assicurazione, immagazzinando o di revisione, immagazzinando i dati sugli accessi, quindi facendo anche statistiche sul numero di passaggi del territorio, permettendo tutta una serie di valutazioni anche in ambito stradale, di sicurezza stradale, ma che riesce per esempio anche a capire e quindi immagazzinare dei dati relativi ad ondate di furti sul territorio. Quindi da oggi in poi le forze dell'ordine avranno uno strumento per capire, nel momento in cui c'è stata una serie di furti in abitazione, quali macchine sono transitate in questa porzione di territorio regionale. Oltretutto stiamo parlando di un sistema assolutamente innovativo che riesce ad individuare anche in tempo reale, sempre in tempo reale, tutte quelle macchine inserite nella blacklist della Polizia di Stato, che quindi devono essere fermate perché magari ricercate appunto dalle forze dell'ordine, e il fatto che ci sia un collegamento diretto con i corpi delle forze dell'ordine nazionali è un elemento aggiuntivo in più che evidentemente ci fa assolutamente piacere, perché si fa ancora un altro passo verso quel concetto di sicurezza integrata che è l'unico strumento possibile per garantire massimi livelli di sicurezza reale e percepita ai nostri cittadini.